Dopo aver visto la prima bambola budget tratta dal live action La Sirenetta, oggi siamo qua con una nuova bambola, sempre della Sirenetta, ma in questo caso la versione deluxe. Quindi quella che dovrebbe essere la versione più bella, più da collezione, più accessoriata, con molti più dettagli, e proprio per questo sono curiosissimo di vederla con voi. E in più faremo un piccolissimo paragone. Quindi cosa stiamo aspettando? Iniziamo subito! Questo è il box con cui mi è arrivata direttamente da Amazon. Mi piace molto questa cosa perché praticamente me l'hanno inviata con un brown box dove addirittura c'è scritto, oltre al nome diciamo della bambola, Disney Live Action Deluxe Hero Doll, non c'è neanche scritto Ariel, ma qui in basso c'è scritto che non si poteva aprire prima del 23 aprile. Quindi ovviamente ai negozi e ad Amazon è arrivata prima, ma nemmeno loro potevano tirarla fuori da questo brown box. Quindi noi saremo i primissimi, almeno con questa bambola in particolare, ad aprirla. Quindi togliamo questo brown box e ragazzi guardate che bella che è la scatola. È decisamente tutta un'altra cosa confronto alla scatola ovviamente della budget, ma anche confronto alle scatole di tutte le altre bambole di Ariel, perché questa qui ovviamente è una scatola più lavorata, più studiata. Era anche inserita in questa carta velina che però noi andiamo a buttare. Guardandola più da vicino vediamo che al centro c'è questa enorme vetrina trasparente che ci lascia vedere praticamente tutta la bambola all'interno, con anche questo sfondo con disegnati dei coralli, un fondale marino, come se lei appunto stesse nuotando in fondo al mare. Qui sopra troviamo questo taglio che l'altra volta ho detto che mi sembrava una nuvoletta, ma invece mi avete corretto ed effettivamente avete ragione, ricorda una conchiglia, che ha anche molto più senso in effetti. Nella parte più in basso troviamo Sebastian, il logo ovviamente della Sirenetta, e qui ci dicono anche una cosa che mi ha fatto un po' sorridere, perché in tutte le lingue si chiama Deluxe, Deluxe Mermaid Ariel, Deluxe cose che non riesco a leggere, a parte in italiano che si chiama Super Sirena Ariel. Perché Super Sirena? Perché? La cosa carina è che è stata anche impreziosita con tutto questo bordino dorato. Su un lato della scatola troviamo qui sotto Flounder, ovviamente versione live action, e un pochino più in alto il logo della Sirenetta con la scritta Super Sirena Ariel. La stessa cosa la ritroviamo anche sull'altro lato, con l'unica differenza che in fondo Flounder non c'è. Nella parte inferiore del retro della scatola ci sono le solite informazioni che non ci interessano, invece nella parte centrale c'è un'immagine che ci fa vedere la bambola sul suo piedistallo che arriva con lei, ed è a tutti gli effetti una foto, non è un disegno, non è un artwork. La foto è molto carina ed è praticamente nella stessa posa in cui poi la ritroviamo all'interno della scatola. Da questa parte di nuovo il logo e di nuovo Super Sirena Ariel, ma in altre lingue. L'ultima cosa prima di deboxarla è questo QR code che, come abbiamo visto nella scorsa recensione, ci rimanda a tutte le piattaforme dove possiamo ascoltare la colonna sonora del film. Ma adesso non sto più nella pelle, quindi deboxiamola subito. Una volta fuori dal box si presenta così e ragazzi fa tantissima scena. Gran parte della scena ovviamente è merito del piedistallo, dello stand, ma anche lei è davvero molto bella. Ma prima di tutto vorrei parlarvi proprio del suo stand, che come vedete è molto particolare, è uno stand creato appositamente per questa bambola. La base sembra il pelo dell'acqua che si muove, da cui fuoriesce un'onda piena di bollicine, davvero molto bella, guardate come è stato realizzato. Mi piace da impazzire, tutta la parte interna è realizzata benissimo e fa tutto il giro attorno alla bambola di questa plastica, come vedete, azzurra semi-trasparente, poi si allarga, ci sono di nuovo delle bollicine, è davvero molto bello e realizzato benissimo. Nella parte finale, oltre a uno spruzzo d'acqua, vediamo che c'è ovviamente l'aggancio per attaccare la bambola, che in più ho notato che si può ruotare. È un gancio che ha diversi punti in cui si può bloccare, non so se aiuterà effettivamente a tenere la bambola in varie posizioni, poi magari ci proveremo, ma comunque è una cosa carina. Non credo si possa rimuovere, ho paura che si romperebbe, però comunque possiamo andare a posizionarlo nel modo che preferiamo. E ovviamente anche nella parte esterna, oltre che quella interna, come vedete è realizzato davvero benissimo. Richiama un sacco l'acqua, questo spruzzo d'acqua che la circonda, ed è tutto così fino alla base, dove è pieno di finte bollicine stampate. Scusatemi, non ho resistito. Sì, devo dire che questo stand riesce a reggere la bambola anche in altre posizioni. È un po' strana, risulta un po' particolare, però se si vuole esporre in un modo diverso si può fare.
Ma tornando alla recensione, iniziamo come sempre dal viso, che è, ragazzi, identico in tutto e per tutto alla versione budget. Non cambia assolutamente nulla, anche in questo caso occhi castani, con sopra un ombretto bianco con una sfumatura marroncina, le sopracciglia molto definite, il neo sopra il sopracciglio, un sacco di blush e l'illuminante sulle guance e sugli zigomi, il rossetto rosa quasi leggermente perlato, con l'unica differenza che in questo caso ha le ciglia rutate. Infatti vediamo che su entrambi gli occhi ha le ciglia piantate, che danno sicuramente quel dettaglio in più e lo differenziano leggermente dal viso dell'altra versione. Se solleviamo i suoi capelli vediamo che anche lei, ovviamente proprio come l'altra, ha i baby hair stampati lungo tutta l'attaccatura dei suoi capelli e anche in questo caso sono castani. Alcuni mi hanno detto che i suoi capelli sono rossi, sì ragazzi, so che dovrebbero essere rossi, ma in questo caso vi assicuro che nelle bambole di Mattel i capelli non sono rossi ma sono castani. In testa, prima di passare ai suoi capelli, vediamo che indossa questa specie di coroncina, questa specie di cerchietto, tutto dorato con stampate delle conchiglie, delle perle, però non c'è nulla di colorato, sono solamente stampati. È carino, è un dettaglio che mi piace e che le dona. I suoi capelli, esattamente come in tutte le versioni di queste bambole Mattel, sono lunghi fino a sotto al sedere e hanno due fibre diverse, la fibra sotto che è mossa, per fortuna senza gel e senza nulla, ed è anche una buona fibra, e poi sopra questi dreadlocks, questi rasta, realizzati con una fibra diversa, che sono alla fine dei semplici torciglioni, che però arricchiscono l'acconciatura e sono uguali ai capelli che lei ha nel film. In questo caso però possiamo vedere che ha dei ciondoli attaccati nei capelli. Nella sua parte sinistra ne troviamo due a forma di conchiglia, sempre dorati, sempre di plastica dorata, ma fissati anche con un piccolo elastichino trasparente, e poi ce n'è uno che sembra invece semplicemente un anellino. Nella parte invece destra della sua testa troviamo su queste ciocche due anellini come quello che abbiamo appena visto, e in più qui sotto un ciondolo diverso con anche questa specie di piccola conchiglia, spero sia una conchiglia, non mi ricordo mai come si chiamano, si trovano un sacco nelle collanine al mare, questa parte colorata di bianco. Questi dettagli che le hanno aggiunto nei capelli devo dire che sono abbastanza semplici, ma comunque la arricchiscono un sacco e secondo me le stanno davvero molto bene. Iniziando a guardare quello che indossa, la prima cosa che ovviamente notiamo è questo reggiseno, questa parte sopra del costume, realizzata in questo caso per fortuna di stoffa, completamente lilla, con anche tutti questi pois olografici, e non so se si riesce a notare bene in camera perché sembra che faccia un po' di confusione. Sotto queste specie di glitter olografici sono state stampate anche delle squame con un viola più scuro. Lungo il bordo superiore c'è anche questo pezzettino di tulle bianco e le spalline sono di silicone trasparente. Sul suo braccio destro vediamo che indossa invece questi tre bracciali, che però purtroppo non sono tre ma sono solamente uno, che da una parte sembrano appunto tre ma dall'altra sono uniti. In questo caso due sono dei bracciali semplicissimi e invece quello centrale sembra avere delle stelle marine, una perla centrale e comunque tutte cose che richiamano il mare. Ma passando alla sua coda, che è ovviamente la cosa più interessante, partiamo dalla parte iniziale dove vediamo che è realizzata di questo tessuto elasticizzato, infatti si può rimuovere solamente sfilandola, non ha velcro, non ha nulla, a differenza del reggiseno che si poteva rimuovere tramite del velcro. In questo caso si sfila semplicemente. Qui lungo i fianchi c'è questo tulle verde che richiama esattamente il bordo, chiamiamolo così, della coda di Ariel. Per il resto invece è stata completamente realizzata con questa stoffa che inizia verde e poi man mano che scendiamo sfuma, come vedete, in rosa, con sopra stampate tutte queste squame olografiche sia sul davanti che sul retro, proprio lungo tutta la coda. Su entrambi i lati della parte finale hanno applicato questo piccolissimo pezzettino di tulle che richiama proprio le pinne che lei ha lateralmente anche nel film. E poi se scendiamo c'è la cosa che fa ovviamente più scena di tutta questa bambola, che è esattamente la sua pinna, che è realizzata anche in un modo abbastanza semplice ma sicuramente d'impatto, perché abbiamo qui sopra nella parte iniziale, proprio dove comincia la pinna, tutta questa parte di tulle, è un semplice pezzo di tulle tagliato in un modo un po' particolare per dare molto movimento, del tulle leggermente rosa, anche in questo caso fa tutto il giro della bambola fino sul retro, e se lo alziamo sotto possiamo vedere le pinne vere e proprie, che sono semplicemente un pezzo di stoffa ritagliato con sopra stampato il disegno delle pinne, molto carine, come vedete sono anche molto lucide,
però purtroppo sul retro non c'è stampato nulla e anzi, se andiamo a girare la bambola vediamo che la coda non copre i suoi piedi ma arriva esattamente fino alle caviglie. Questa è una cosa che un pochino mi dispiace, perché anche se alla fine, come vedete, sono nascosti e non si notano, io avrei comunque continuato la coda fino a chiuderla oltre i suoi piedi. Non l'avrei chiusa alle caviglie. Però comunque la parte finale devo dirvi che mi piace da morire lo stesso, anche se realizzata in modo semplice fa veramente un sacco di effetto. L'unica cosa che mi dispiace è che non abbiano realizzato delle pinne anche qui dietro. Lei nel film ha qui dietro, dal sedere fino alla fine della sua coda, due sottilissime pinne simili a queste qui che hanno messo sui lati, che però in questo caso non sono state realizzate e mi dispiace un pochino perché avrebbero davvero arricchito tantissimo questa bambola. Però ragazzi, anche se realizzata in un modo semplice, guardate, fa veramente un sacco di scena, è davvero molto bella e secondo me riesce a rappresentare benissimo l'Ariel del nuovo live action. Ma nel frattempo, mentre ve la recensivo, mi sono accorto che il suo corpo forse ha qualcosina di diverso, quindi andrei subito a spogliarla per paragonarlo con un corpo di una bambola che ha le stesse sue articolazioni. Perché lei, esattamente come le Barbie Extra, ha l'articolazione al collo, alle spalle, ai gomiti, ai polsi, alle anche e anche alle ginocchia. Quindi ha le stesse identiche articolazioni di una Barbie Extra, ma con delle proporzioni un pochino diverse. Infatti, se andiamo a paragonare i due corpi, vediamo che il corpo di Ariel è decisamente più piccolino. È più bassa e anche leggermente più minuta sotto certi aspetti. Infatti, se facciamo il paragone con le sue spalle sono leggermente più strette confronto a una Barbie normale, anche il suo seno è un pochino meno prosperoso e tutta la parte iniziale, tutta la parte del torace è un pochino più stretta confronto a quella di Barbie ed è anche, come vedete, un pochino più corto perché la vita, bene o male, è alla stessa altezza, ma le spalle sono decisamente più basse. In più la forma, come notate, è meno a clessidra confronto a quella di Barbie, come se fosse un pochino più minuta o un pochino più bambina. Anche le gambe hanno una forma diversa, soprattutto come notate nella parte delle cosce, sono un po' meno morbide confronto a quelle di Barbie, sono ancora più magre e anche i polpacci sono leggermente più sottili. In più possiamo vedere che anche i piedi sono completamente diversi. Quelli di Ariel hanno una posa molto più naturale, molto più umana confronto a quelli di Barbie, che sono invece più sottili e non hanno neanche quasi le dita stampate, cosa che invece Ariel ha. Come vedete proprio la forma e la dimensione è completamente diversa. Ma la cosa che sicuramente mi piace di più in assoluto è il fatto che le abbiano messo delle mani nuove. Non so se queste mani sono già state utilizzate, ma sono sicuramente molto più belle confronto alle classiche mani delle Barbie. Sono un pochino più naturali, sono un po' meno cartoonizzate e hanno anche una posa decisamente molto più bella. Guardandole da ogni angolazione sono veramente, secondo me, molto più belle e anche decisamente molto più femminili confronto alle classiche mani di Barbie. Spero che Mattel prima o poi decida di utilizzare queste mani su tutte le sue bambole perché le preferisco 100 miliardi di volte. Andando invece a fare un piccolissimo e ultimo paragone con la sua versione budget, devo dire che la differenza, ragazzi, c'è e si vede, è innegabile. Però sapete che se dovessi sceglierne una delle due non sarei sicuro di quale scegliere, perché sicuramente la versione deluxe è molto più ricca, è molto più elaborata, ha dei dettagli migliori, ha la coda di stoffa, ha sotto le gambe, però ragazzi anche la versione budget devo ammettere che, come vi ho detto nella sua recensione, mi piace davvero un sacco. Il viso, come vi dicevo e come potete sicuramente vedere, è lo stesso identico, anche i capelli e la lunghezza sono identici. Questi della budget li vedete un po' più incasinati solamente perché li ho già buttati in acqua e poi li ho pettinati, e le due code sono davvero bellissime entrambe, anche se forse per mio gusto personale quella della budget la preferisco perché la trovo forse quasi più dettagliata anche se è solamente di plastica. Però quello che vince su tutto è sicuramente questo meraviglioso stand che c'è appunto nella versione deluxe e che nella versione budget assolutamente non troviamo. E questa era la versione deluxe della bambola di Ariel dal live action della Sirenetta. Sì, ok, forse questa posizione è un pochino trash, ma non ho resistito. Dovevo assolutamente provare a metterla come se stesse nuotando nel mare e quindi non per forza dritta sullo stand, e devo dire che lo stand anche in questo caso fa il suo lavoro, anche se forse effettivamente questa scia d'acqua che scende dai suoi capelli non ha molto senso, ma per il resto mi piace. Andrò sicuramente a rimetterla in scatola, quindi non la esporrò così,
ma sappiate che appunto se voi l'acquisterete potrete esporla anche in questo modo. Per il resto cosa ne penso? Sicuramente Mattel avrebbe potuto fare un lavoro migliore, senza dubbio, soprattutto nella parte finale della coda, la parte della pinna che, come vi ripeto, avrei chiuso assolutamente sopra ai suoi piedi, non li avrei lasciati fuori e forse avrei realizzato anche la pinna in sé in un tessuto magari leggermente diverso. Per il resto però ragazzi guardatela, fa un sacco di scena, è sicuramente bella, rende giustizia sia all'attrice che al personaggio del film, quindi Bambola assolutamente approvata, anche se si poteva fare magari qualcosina di più. Ma sapete che poi io sono ipercritico e quindi a prescindere per me si può sempre fare di più. Su una scala da 1 a 3 wow, sicuramente un wow se lo merita. Facciamo anche un wow e mezzo. Detto questo vi lascio ovviamente qui sotto il link Amazon se volete acquistarla. Come sempre se acquistate dai miei link Amazon mi aiutate a sostenere il canale. E vi lascio anche con una domanda. Voi preferite la versione deluxe o la versione budget, la versione classica, la versione basic, insomma quella economica, chiamatela come volete? Scrivetemelo qui sotto nei commenti quale delle due preferite. Io spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto, che vi sia tornato utile, di avervi fatto vedere tutte le cose nel dettaglio, nel migliore dei modi. Se ci sono riuscito lasciatemi qui sotto un like, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto e se vi va seguitemi su tutti i miei social con il nome ovviamente Toys Expression e anche su Instagram con un secondo profilo Toys Expression Dolls. Vi ricordo anche di taggarmi nelle storie dove mostrate tutti i vostri acquisti. Io intanto vi saluto, vi mando un bacione e noi ci vediamo al prossimo video.